Sembrava una normale giornata! Volevo raccogliere dei semplici funghi! Mmm, muffa comestibile! E poi quei deliziosi conigli che sembrano degli orsacchiotti, dei peluche! Anche loro sono buonissimi! E Bob, il mio amico Bob, fa dei manicaretti perfetti! Ma lì, proprio mentre pisciavo, tranquillo di notte, qualcuno ci osservava! Qualcosa nella notte! La leggenda dell'uomo tigre! Io non so più cosa dire! Dovrete scoprirlo! In questo nuovo episodio di un gioco spaventoso! Salve! Come va, buon uomo? Ehi, Alex! Sei pronto ad andare a prendere un po' di funghi oggi? Oh, ehi, Bob! Non mi sono ancora preparato, ma prenderò tutto e... arriverò e poi parleremo! Non preoccuparti! Prendi tutto quello che ti serve, la torcia, lo zaino, il sacco a pelo e degli snack! Va bene, prendo tutto e me ne vado a dormire! Ma che occhiali ha? Sembra che se li sia spiaccicati in faccia! Fantastico! Una volta che siamo pronti possiamo correre in macchina e andare all'avventura! Sembra proprio un piano, andiamo! Mi piace che siamo tutti così gasati per raccogliere dei semplici funghi, ma quando raccogliere funghi è tutta la tua vita devi farlo al meglio, no? La casa è veramente tutta spiaccicata! Mi muovo come se avessi dei pattini a rotelle! Oh, pizza! Gnam! Evaporata! Da bravo italiano o tedesco quale sono! E poi? Anche questi sono incollati al muro, guarda! Tridimensionalità quasi zero questo gioco! Va bene! Ah, zaino preso! Sono in giro! Ha detto zaino sacco a pelo! Sacco a pelo sarà qua! Aspetta, ho dimenticato qualcosa! Mannaggia! Devo prendere altra roba sarà qua! Sacco a pelo! Pelo, pelo, pelo! È una casa... È una casa piccolissima! E io ancora riesco a non trovare le cose! È così piccola ma anche così grande! La torcia! Yes! È il sacco a pelo! Siamo pronti! Possiamo andare! All'avventura! Vieni Alex! Vieni Bob! Si parte! Novembre 17 2021 Alle 631 Mi servivano queste informazioni Altrimenti guarda non avrei capito il contesto della storia Così te le buttano lì! Alex e Bob Erano in viaggio per andare a controllare un cacciatore Un cacciatore di funghi Erano così contenti di esplorare un luogo Un familiare delle foreste del sud-est asiatico Non so Che non sia sud-est asiatico Sembriamo un po' Un po' strani Va bene Salve Questo è il cacciatore Quindi Perché dobbiamo andare a incontrare un cacciatore? L'avevo spiegato Era troppo veloce Forse è meglio che torniamo indietro Quest'area è pericolosa E io non mi sento al sicuro qui Cacciatore cosa dobbiamo fare? Non voglio cacciarmi nei guai Mi scusi? Lei è il cacciatore? Io sono Alex Sì sono il cacciatore E tu sei il cercatore di funghi Il giovane Alex Sì ho sentito dire che per cercare i funghi tu sei il cacciatore numero uno Mi conoscono come Payak Ma in queste foreste mi chiamano Il cacciatore di ombre Wow No ma è possente Il cacciatore di ombre Sembra interessante Va bene signori Mi avventuro in questi posti da anni Cercando le cose più strane della natura E questi funghi preziosi Si chiamano I funghi mattutini Nooo Davvero? Ma io sono pronto per la challenge Mio amico ombra Maestro delle ombre Maestro dei funghi Che se li fuma i funghi Dai andiamo tu Gobbo dei nostri domes Andiamo a cercare i funghi Ale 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 Oh Pazzo Non così però Non ero pronto ad un vecchio piatto 2D con la faccia paunazza Mio che cosa fate qui Wow mi hai spaventato a morte Non dovreste essere qui Ascoltami questa foresta è pericolosa Non entrare Grazie per l'avvertenza Ma io sono il maestro del cacciatore di funghi Non ho paura Tu non capisci È troppo pericoloso Almeno promettimi che non starai lì troppo a lungo nell'oscurità La foresta cambia quando il sole scende E c'è chi sale e c'è chi scende E io devo salire Al paradiso Andiamo Tranquilleremo Tranquilleremo Staremo bene Ma avete sentito sto pazzo? Entra la foresta Ma sì Ma chi se ne frega Il cacciatore ci ha portato nel cuore della foresta 8 e 45 Importantissimo Perché di notte si consumano I peccati più grandi Dovrei parlare con loro e vedere se posso aiutare Tutto un sentiero dove ci siamo incastrati Che razza di posto è non capisco Ehi Alex ho un piccolo problema Ho dimenticato della carne al campeggio Seriamente non va bene Adesso che faremo Non preoccuparti ho già parlato con il cacciatore Mi ha dato una trappola a utilizzare Ah che bello Quindi qual è il piano Beh prima devi prendere i funghi Dopodiché che appaiono solo di mattina E dopo metteremo la trappola Fantastico e tu invece che cosa fai? Io invece preparerò il pranzo Mentre tu prenderai i funghi e la trappola Sembra un piano Facciamolo Io che tipo faccio i lavori più duri della natura E lui sta qua seduto a grattarsi Va bene È così che funziona Bob Già da uno che si chiama Bob che ti aspetti Un nome così semplice Bob Bob Io sono Bob È un nome comune Cioè tranquilli se vi chiamate Bob non ho nulla contro di voi Ma contro di lui Questo Bob è un Bob proprio così generico Devo raccogliere funghi quindi La fungheria I funghi sono così misteriosi È un alimento che mi è sempre affascinato Perché Lo sapete che i funghi sono muffe? Cioè noi ci mangiamo delle muffe La cosa incredibile Dice Mia mamma diceva Le muffe fanno male Però poi mi dà dei funghi da mangiare Io non ho mai capito questa cosa Perché posso mangiare i funghi che sono muffe E mentre c'è la muffa del mio muro Non la posso leccare Non ho mai capito questa cosa Dove sono i funghi? Cacciatore che devo fare? Alex ho bisogno un aiuto Devi costruire una fortezza Mi vuoi dare una mano? Certo cosa devo fare? Prendi un po' di oggetti Delle plank Ho trovato ok Devo raccoglierle tutte Zap zip Quante ne posso raccogliere? Infinite Zap zip Quattro Ce n'erano altre qua Altre plankerelline belline Non so quante servano Ma devo prenderle tutte Se no il cacciatore caccerà me Non voglio essere cacciato Zip zap 6 Credi che 7 bastano? 7 bastano Oh 10 Ne servono di più La sto costruendo The forest proprio The forest Ma dove devo andare a prendere? Ci sono altri posti? 7 8 9 Ne manca una Cavolo per una è sempre così È sempre una che manca ragazzi Non va bene E io ero venuta qui? Sì purtroppo Sempre introvabile Sempre sfuggevole Se me l'hai nascosta qui sopra sclero Dai Dove fuè? È una plank Ma vaffan cuoco Era qui Ho fatta? Posso andare? Ah posso andare Bello Metto il sacco a pelo Posso mettere il sacco a pelo Amico Che devo Basta ho fatto Quindi devo andare per di là Cercare i funghi È per di qua Devo andare per di qua Lui mi ha detto che qua è il sentiero dei funghi È il sentiero dei funghi tu andrai? Eccomi qua L'ho visto Mushroom zone La zona della fungatia Raccoglili tutti Che gameplay dinamico Sono il più veloce raccoglitore di funghi Questa volta nessuno sfuggirà Ai miei occhi Perché la fungata è sempre buona Muffa eccellente Funghi mattotini Del primo raggio della natura 12 su 12 Perfetto Nessun mostro all'orizzonte Incredibile Mai successo prima Mi aspettavo di peggio Quindi sono uscito di giorno E ora torno al campo Yes Sono bravo Sono ok Ragazzi Dovrei prima mettere la trappola Prima che si faccia tardi Ma certo Le faccio tutte io Le so tutte io Quello si siede Come un babbaluco Nabbaluco Sta cucinando la fungata Eh Veramente Posso andare? Entriamo nella zona trappole Ora devo mettere la trappola Sei trappole Ma è overkill È un po' esagerato Però devo piazzarle tutte Se no io mi conosco Che mossa che mi fa Che sound Mi spaventa assai Sicuramente troveremo Qualche coniglietto pazzerello Li prendo E me li mangio Ora è già tornato a notte Cos'è qua? Perché è così veloce? Mi fa paura Nell'intimo Dov'è l'ultimo? Eh Sempre l'ultima Sempre La dannata Ultima Eccola Riccola Sei su sei Asino che sei Bene Fatta anche questa Ti prenderemo coniglietto Diventerai un pranzetto perfetto Ok ora torniamo a casa Casa Che anche è una bella casa devo dire Per essere fatta in 448 Abbiamo costruito casa Possiamo fare pranzo ora Bene Facciamo il pranzo Salgo da voi Come va ragazzi? Ehi Alex sto facendo un po' di pasta Ho preso un po' di ingredienti alla foresta Davvero Sei davvero bravo Cos'hai trovato? Ho trovato un po' di erbe selvatiche E un po' di piante che si possono mangiare Danno un ottimo gusto alla pasta Prendi una sedia e mangiamo E l'altro uomo Dove è andato il cacciatore però? E il caccia? Ah io mi son preso della roba da mangiare Ah il cacciatore è qua Alex prendi un po' di cibo Ha un buon profumo Davvero? Non fettevo l'ora di mangiare Bob Cucina alla grande Oh non sai che roba ti aspetta allora Il tuo amico sa cucinare davvero chef Faccia da schia Ingredienti freschi da foresta Ma l'acquolina mi va in bocca ragazzi Mi siedo subito Me mangio Mi noodle Ma era fantastico Bob hai fatto un ottimo lavoro Con gli ingredienti della foresta Adesso devo dormire Grande Bob Grande coso Con permesso Dormo lo stesso Allora andiamo qua Succederà un urlo nella notte Perché adesso Alle 2.50 in punta Lo sapevo Lo sapevo Per quello mi hanno detto gli orari Mentre ero ubriaco Alex la natura Devo andare a pisciare Tutti che dormono E io devo andare perché la natura Chiama ma lui mi aveva detto Di non andare l'uomo di notte Di non andare Perché Devo andare Perché Devo andare A pisciare proprio qui davanti a un albero Vabbè ma posso farlo qui Pipiri pipi pipiri pipi Faccio la pipì Pipiri pipiri pipi C'è qualcosa che mi guarda E mi sto pisciando ad osso In tutti i sensi Cos'era? Torniamo a dormire Torniamo a dormire Prima che qualcuno mi sbrani Mi dispiace per te C'è qualcosa? Non so ma di solito Queste cose hanno paura Hanno paura del fuoco, no? 6, 8, 20 Tac Ci abbiamo fatta Siamo so provvissuti Let's go Ragazzi, tutto bene? Tempo di prendere un po' di funghi e controllare le trappole Devo rifornirmi Ma questa notte Oh, questa notte Ah, questa notte Ah, questa notte saranno proprio le botte Sì, questa notte Gli occhi rossi Float 20 Secondo me è il vecchio Non sapeva troppo Quindi intanto prendiamo i soliti funghetti Allucinogeni Gli stessi che si mangia Mario Mario l'idraulico Ma sempre l'impressione che qualcuno mi stia osservando Cioè me lo sento a pelle Lalalalalala Torniamo in due etro Nulla di fatto Sono strafatto Andiamo E ora la trappola Tutto bene? Dovrei controllare la trappola Prima che si sia troppo tardi E che, insomma, la luce Questa cosa fa Tan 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 Si sta allenando con un albero Incredibile ragazzi Incredibile È pronto per la guerra È pronto per la guerra È il mio amico? Speriamo che si Infatti Dov'è il mio amico? Cioè è sparito Non mi dire che si è infilato in una trappola Non mi dire che è cascato in una trappola No Dai non può essere Dai non può essere Lo gioco però un po' Un po' puzza C'è un po' puzza la grafica Oh Piccolino Sembra quasi un peluche Poletto Così mi dispiace Vabbè dai Faremo sparire le prove nel mio stomaco Così mi sentirò un po' meglio E diventeremo una cosa sola In qualche modo il coniglio continua a vivere in me Come da tradizione indiana Indiana d'America Indiani avevano tutti dei rituali Quando anche ammazzavano i loro cavalli Gli accarezzavano Non so se il cavallo era molto contento però Però almeno c'era il rituale Alex Darò il coniglio che ho preso E la trappola Bob Così potremmo fare un altro pranzetto con i fiocchi Ehi Bob ho preso un coniglio Lo vuoi cucinare? Ho un coniglio eccellente Dammelo subito E l'altro dove è andato? Ah sempre qua Ogni volta ti perdo Bro Dai lasciami un po' di pasta Gli ero fregata Ho detto Zero Ah Questa pasta è così buona Un po' salata Ma forse ho messo troppo sale È tempo di dormire Doppia pasta Doppia energia Potrò sopravvivere più a lungo E mi mangio anche le patatine E l'acqua Che succede? C'è un tizio sotto Che vuole questo? Non si può dormire? No C'è il tizio che vuole parlare Vabbè scendo io? Che dobbiamo fare? Ragazzi Che vuoi? Ehi perché non lasciate questa foresta? Scendete Chi sei tu? Che cosa vuoi? La foresta non è il sicuro E dai Scenditi lì Che co... Ma vai fuori dalle bale Da lui Che cosa vuoi? Gli ha sparato il fucile a sale È la prima volta che un vecchietto non ci spara a sale Ma noi spariamo a sale un vecchietto Incredibile E poi i noodles erano salati E quindi avevamo sale Da vendere Da regalare Bravo Dai Siediti sul fuoco Così dobbiamo parlare di una cosa importante Che cosa? Di che cosa dobbiamo parlare? C'è qualcosa che ci devi dire Alex Quello straniero è pericoloso Non dovresti mai ascoltarlo Ma perché dici così? C'è un vecchio mito Di quel vecchio Si dice che sia una tigre Che ha ucciso molti umani E poi viene trasformata In una specie di sming Cos'è uno smingol? Cos'è uno smingol? Non lo so Ha l'abilità di trasformarsi in altre persone Tipo un mimic Poi li porta fuori Se le mangia La leggenda dice che può anche trasformarsi In una tigre di notte Ecco perché vuole portarti giù dalla scala Si crede che le tigri non possono salire Ah Terrificante Grazie per avermi avvertito Ci credo molto Le solite Valle delle foreste 8.43 però è mattina Quindi non c'è problema Possiamo sempre goderci un'altra fungata Fungata allucinogina Andiamo Mi ricordo della storia la scorsa notte E adesso mi sento stanco Forse devo prendere le trappole La solita roba Va bene Farò quello che devo fare Ehi Come va? Ciao Bob Ciao Alex Un dialogo pieno di amicizie Si vede Che proprio ci vogliamo bene Io e Bob Vecchio Bob Quante avventure abbiamo passato io e lui Quanti funghi Come farei senza di Bob? Cioè anche se è un nome tranquillo Anche se sembra inutile alla vita Lui è mio amico Chi lo sa? Se Bob dovesse morire Mi mancherà A voi mancherebbe Bob Se morisse Bob Vi mancherebbe È solo un pixel Dite? Davvero non ci si può affezionare Ad un po' di pixel? Siete crudeli Io mi sto affezionando Al buon vecchio Bob Dovrei controllare tra Ho capito È la solita solfa Ma questa è l'ultima notte It's the last night The last night Un coniglio Solo uno L'avranno messo il più distante possibile Lo sapevo Trucco da developer Per allungare il blurod Ah! Ma perché ogni volta c'è uno dietro di me? Hey Alex Hai preso qualcosa dalla trappola? Sì ho preso un coniglio Ma perché i sangue nella t-shirt? Oh questo? È del coniglio che ho preso prima Non mi piace Non mi piace aver niente Anche com'è arrivato Ma cos'è questo ottore? È davvero brutto? Devo investigare Oh no Da dove però viene? Dal campo? Oh? Non ha ammazzato un coniglio Ha ammazzato una gazzella Che è successo a questa povera bestia? Questo è pericoloso Devo dirlo a Bob Devo dirlo a Bob Porca trota Oh cavolo La La squartata mani nude Forse questo cacciatore Che cavolo? No ragazzi È tutto buggato No no ragazzi Ho buggato il gioco No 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 Non va bene Ma porca vacca Bello! Lezzi questi giochi Lo sapevo che puzzava Ve l'avevo detto che puzzava Non c'è uno sbagarellino Sbagarellone Torno al menu E te la rifai da capo C'era Allora dopo essere tornato al campo Era la fine del gioco Vabbè Mi si è buggato alla fine Vado dal mio amico Bob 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 siamo in pericolo Ho trovato una cosa strana Un corpo Cosa intendi? È difficile a spiegare Ma questo posto è pericoloso E FIAC Si comporta in modo strano È meglio che andiamo Va bene Dobbiamo andare a questa foresta Assieme Grande Bob Che capisce il pericolo È un vero amico Eh Bob Ok sento Bob È dietro di me Bob mi sta seguendo Grande Bob Salvaci Bob Ce la puoi fare Bob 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 Non farmi balbettare Bob Mamma mia E vai dritto Anche sto Un cadavere Bob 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 Tu non sei Bob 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 è già morto Bob Bob è già morto Oh Cacchio Oh Melba Oh No Deve Deve guardare il cadavere Deve guardare il cadavere Eh guarda sto cadavere Aspetta ma questo È la tigre È stata la tigre La leggenda era vera La leggenda era vera È l'uomo tigre Ah Cavolo Bob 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 Almeno saremo riuniti in paradiso A prendere altri funghi Insegnaci a prendere i funghi lassù Bob Mamma mia Non si può Non si può Shadowfang Porca E cosa c'è qua? Il vecchio che balla No ragazzi Le ho viste tutte La tigre che balla Gangnam Style No Non ci credo ragazzi Io non pensavo di Di Mai nella vita Di vedere uno spettacolo del genere Mamma mia Mamma mia Pure il balletto per trollarti La danza Fortnite Ah Basta Oh